Adesso è l'ora della nostra morte, amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta, Paredone, e benedetto il tutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pregatori. Adesso è l'ora della nostra morte, amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta, Paredone, e benedetto il tutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pregatori. Adesso è l'ora della nostra morte, amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Sei benedetta, Paredone, e benedetto il tutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pregatori. Adesso è l'ora della nostra morte, amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta, Paredone, e benedetto il tutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, pregatori. Adesso è l'ora della nostra morte, amén. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Siamo pellegrini e siamo i figli tuoi. Santa Maria di Dio, prega per noi, felice chi ti spera, beata chi ti onora. In questa vita, in questa vita ancora, con te, con te, con te, con te, con te, con te. E siamo i figli tuoi. Santa Maria di Merino, prega per noi. Nell'ora della morte, ci salvi dall'inverno, al regno sempre eterno, ci guidi per pietà. Siamo pellegrini e siamo i figli tuoi. Santa Maria di Merino, prega per noi. E mentre noi vedremo, piangendo ai piedi tuoi, rivolge Maria a noi, uno sguardo di pietà. Siamo pellegrini e siamo i figli tuoi. Santa Maria di Merino, prega per noi. Quando da te saremo, mieti e festeggianti, con Dio e tutti i santi. e per l'eternità siamo i figli tuoi. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è contento. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi. Siamo i figli tuoi. Nell'ora della nostra morte, amico. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Gesù mio, perdona le nostre corte, preservaci dal fuoco dell'inferno, Porta il cielo e tutte le animi, specialmente, come si agliose della tua misericordia e donaci sante evocazione. Viva Maria, Maria e viva, viva Maria e chi la creò. O Maria quanto sei bella, sei la gioia e sei l'amore, mai rapito in questo cuore. Notte e giorno io penso a te, mai rapito in questo cuore. notte e giorno io penso a te, mai rapito in questo cuore. Viva Maria, Maria e viva Maria e chi la creò. notte e giorno io penso a te, mai rapito in questo cuore. notte e giorno io penso a te. Ti saluta, ti saluta il mio pensiero, e viva Maria, Maria, e viva, e viva Maria, e qui la devo. E insieme in paradiso, griderò, viva Maria, griderò, viva Maria, e qui la devo, griderò, viva Maria. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, ame. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, ame. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Esaltamente, Gesù. Hai visto che la Nada texts? Eh, ma io la noterei. Gesù, mio, per togare le nostre colpe, preservarci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose. Salve Regina, Madre Misericordia, Signora, non toccate, signora, e spesso stasate, a te calma, e sole sfidire, e fece ospira, e mente sempre e te, in alcuni punti va, e lei va, e nascita a te, e rocina, anche il nostro Kaynus, gloria al tue Padre, e viglia al Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei regoli dei tempi, amén. Se li vedete tutti per il nostro messo, anche per il nostro amico, ora nostro Signore, riprendi adesso la luce perfetta, di voce e di pace, amén. Occe e cuore del mio Gesù, lo sai che chiami sempre in mezzo, occe e cuore di Maria, che ha la selesa dell'alima mia. E ora che via, la squira fede, le note ci sia, Nella vede del cielo Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Che l'ora più bella Che suona nel cuore Vite, parella, di pace e d'amor Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Discesa la sera Mori dai matti Si chiama Vogliamo da te Vogliamo la speranza L'amore, l'amore, la fe Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Ave, ave Maria E chi l'ha più bella Martina Maria, madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è l'ora della nostra morte Ave, ave Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta fra le donne E benedetta fra le donne Ave, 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 ave Maria Ave, ave, ave Maria Buon spazio Scusate, grazie Scusate, grazie Grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Grazie Regina Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Maria Maria Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate, grazie Scusate Scusate, grazie Scusate, grazie